Va bene, portiamo un altro amico qui Ecco Erpipi Eccomi Erpipi Ho sbagliato a parlare Scusate, buonasera Paga, tu ti ricordi i tempi in cui Piadina I tempi? Perché adesso non si fa più, scusa Non è più innamorato di te Piadina adesso Ha perso il brio No, ha trovato un nuovo brio a quanto pare Piadina è diventato Non credere, non credere È diventato l'innamorato della rapitrice Ma io non, no, è impossibile, non ci credo Siamo abbastanza convinti, abbiamo trovato riferimenti Ma per caso in intimità L'hai mai chiamato Pippi? No, non mi è ancora capitato Ok, non era un nomignolo che usavate Non sarebbe stata una prova Perché la rapitrice lo chiama Erpipi E dimmi un po', a Erpipi gli piace mangiare Le piadine al formaggio per caso, secondo te? Secondo me è proprio di sì Me lo ricordo bene Questa è una prova determinante Beh, e dimmi, e dimmi Gli piace fare il bagno nelle bollicine? Anche quello gli piace, sono sicuro No, come lo fa a sapere? Paga, scusa, è impossibile Cica è morto